Storytime, Evoluzione Radio. Amiche e amici di Radio Canale Italia, bentornati in una nuova puntata di Storytime. Io sono il vostro Manuel Pilotti e oggi qui con me negli studi di Bologna è venuto a trovarci Carlo Grotti, Trevisan. Ciao, come va? Ciao a tutti, tutto bene, grazie. Allora, noi oggi parleremo con te di quello che è uno sport magnifico che è il surf e dei tuoi progetti legati a questo mondo magnifico, ma prima di entrare nel vivo ti volevo chiedere di presentarti, di dirci chi sei, da dove vieni e poi anche di che cosa ti occupi. Ok, allora Carlo Grotti Trevisan, detto anche Jack per gli amici surfisti. Il mio lavoro principale è regista videomaker e anche un po' attore. E il mio secondo lavoro, possiamo dire che però è più nella parte di passione, è il surf. Lo pratico da 20 anni. Ho creato una community, surfproject.it, e ho fatto molte gare, ho degli sponsor, ho delle tavole firmate da me, le pro model si chiamano, quindi le signature model. Bello. Ecco, quindi non è come in America dove ti mantieni di surf, quindi da me c'è tanto fumo, poi stringendo, se parliamo di guadagni, insomma andiamo molto spesso a pareggiare, non è un... ecco, purtroppo. Ok, però c'è tanto intorno, nel Sì. senso c'è molto legato al surf con i progetti che segui, di cui adesso andremo anche a parlare, e quindi perché non metterci l'accento, perché non Esatto. raccontarci la tua storia legata a questo mondo. E io volevo proprio chiederti come è nata questa tua passione per il mondo del surf e come si collega poi anche al mondo professionale. Ok, allora, diciamo all'incirca 20, dunque ho iniziato nel 2002, 23 anni fa, ho iniziato a fare surf, ero piccolino e vedevo nei film, soprattutto degli americani, c'era all'epoca, erano usciti anni prima Point Break, Un mercoledì da leoni, Blue Crash, che sono film molto famosi che hanno rappresentato molto bene le generazioni del surf di quei decenni, anni 80, 90 e 2000. Ok. E quindi vedendo queste onde, vedendo questi paesaggi, queste isole, tutto, sogni di essere un surfista fondamentalmente. Magari ce l'hai dentro, ce l'hai nella genetica e quindi ti viene voglia di farlo. E all'epoca non era come adesso che ci sono 2000 tutorial social, anche io faccio i tutorial, quindi aiuto, insegno, eccetera. All'epoca eri molto autodidatta, quindi mi lanciavo, ecco, in quello che provavo. Imparavo molto più lentamente di quello che potrei fare ora. Poi con mia mamma sono andato in California, poi alle Hawaii. Wow. Ecco, e lì ho aumentato radicalmente la curva di apprendimento, è diventata molto più, come posso dire, esponenziale, esatto. Infatti ti volevo chiedere, ma hai iniziato in Italia? Perché in Italia so che è un po' più difficile trovare gli spot e invece sei andato poi anche proprio alla Mecca. Esatto, hai detto bene, in Italia è più difficile, o meglio, gli spot ci sono, ma non ci sono le onde, cioè le mareggiate sono poche. Poi sono molto di più sul Tirreno, quindi stando in Toscana, bene o male, surf lo pratichi molto bene. Stando in Adriatico è molto scarso, infatti da di là ci prendono in giro, poi però nelle gare tante volte gli diamo il giro e quindi... bilanciate. Ecco, sì. E quindi poi sei diventato professionista, sei andato a fare queste esperienze in cui Esatto. sei migliorato tantissimo e ne hai fatto anche una professione. Sì, allora non subito, all'inizio sono stato in fase di apprendimento, all'epoca c'erano molti meno professionisti di adesso ci sono i ragazzini che vanno già ai 200 all'ora. All'epoca diciamo che se tu entravi un po' nell'ottica, nel meccanismo e tutto, riuscivi un po' a diventare un professionista. Quindi sono riuscito qualche anno dopo, tramite anche un negozio, tramite un mio amico che poverino non c'è più, mi fa piacere ricordarlo, Aldo, e tramite tutte queste situazioni sono riuscito a entrare in dei team, ad avere delle cose gratuitamente, ad avere anche dei piccoli budget per degli spostamenti, per delle gare, e questa è stata la fase in cui sono diventato appunto professionista. L'esploit grosso l'ho avuto negli ultimi anni con il mio marchio, se posso lo saluto, certo. Shibui, marchio inglese anche se il nome è giapponese. Ho firmato per loro 2 tavole da onde piccole, perché loro hanno dei gran professionisti da onde grandi. Quello che sa surfare le onde piccole è arrivato ovviamente dall'Italia al posto giusto, al momento giusto, perché Beh, comunque sono soddisfazioni avere la propria firma su delle tavole, immagino sia una gran figata. Molto. E poi tu non sei soltanto, come dicevi anche all'inizio, legato al mondo del surf, ma hai anche diversi altri orizzonti legati anche sempre comunque al mondo sportivo. E in particolare mi incuriosiva il fatto che stai seguendo un progetto di bodybuilding tutto al femminile. Esatto. Di cosa si tratta? Allora, si chiama Power Buff Girls,
prende le Powerpuff Girls, le super chicche, l'ho trasformato un po' il nome, mi hanno chiesto, è un progetto nato da più persone, mi hanno chiesto di fare il direttore artistico, diciamo. Ok. Quindi ho preso questo nome perché buff starebbe per muscolose, perché io ho fatto bodybuilding, anche quello da professionista, adesso sono meno grosso, però Beh, però comunque ti tieni bene, dai. Dai, vi tengo, però insomma, vado a fare le gare è un'altra cosa, ecco. Era del 2018 quando ho fatto le ultime gare, ho spesso frequentato ragazze professioniste bodybuilding, di bodybuilding, insomma bodybuilder, e ho notato che sono molto meno considerate rispetto agli uomini, in Italia soprattutto, perché se ci spostiamo in Brasile, già la donna bodybuilder è vista come un canone di bellezza accettato e sdoganato. In Italia no, quindi in Italia abbiamo una concezione un po', se vogliamo, anacronistica, come c'era nel bodybuilding maschile precedentemente, che prima degli anni 80 il bodybuilder era visto come uno strano, no? Sì. Poi arrivati Schwarzenegger, Lou Ferrigno, poi dopo ancora John Cena, The Rock. Hanno un po' sdoganato. Hanno un po' sdoganato, e quindi io dico perché non farlo anche con le donne, e questa è l'idea da cui è nato il progetto, per cui insomma la donna muscolosa può piacere, è un canone di bellezza, come ci sono le magre, le modelle, le curvi, eccetera. Ecco, questo è un po'... È che è un gran bel progetto in realtà. Parlavamo anche, l'hai ricordato tu, di come cambiano i canoni estetici nel tempo anche grazie a dei progetti che possono essere riformistici, già solo nel far vedere che quella cosa si può fare o portarla Esatto. all'attenzione del pubblico lo rende poi magari un canone estetico più accettabile. E rimaniamo nell'ambito comunque delle immagini e della trasmissione anche visiva, perché tu sei anche videomaker. Sì, E quella ho. come fai a combinare tutte queste cose? Di cosa ti occupi facendo il videomaker? Allora, io sono praticamente regista e videomaker, quindi principalmente dirigo video per i cantanti, questa è la cosa che faccio più di tutto, e spot pubblicitari. Poi, Ok. quando il tempo, il budget, eccetera, lo consentono, faccio cose anche più mie, magari, scritte dagli amici, però lì chiaramente devi avere del tempo libero, perché spesso lo vai a fare, se non addirittura pari, in perdita, ecco. Sì, immagino che poi produrre dei video è sempre tanto dispendioso fra attrezzatura e tutto il resto. Esatto. Molto Però impegnativo. Però se no sei sempre mercenario degli altri, invece a volte ti stacchi e fai delle cose, Certo, delle segui cose i tuoi tue, progetti. ecco. Parlando proprio dei progetti personali, hai qualche progetto futuro legato al mondo della regia di cui ci vuoi parlare? Ok, allora, noi abbiamo fatto diverse web series, volevo accennare se Sì, vai. una era sui Cavalieri dello Zodiaco in versione live action, Bello. che ha fatto 6 milioni di visite, è stata molto vista, però Bello. proprio costo zero, armature che cadevano a pezzi fatte di Forex, cioè delle cose... Però ecco, ha avuto molto successo, chiaramente, perché era una web series, era il periodo che si stavano lanciando le web series, parliamo del 2012 più o meno, ecco. Sì. Ce le I primi mandavano... anni 10. Esatto, c'era Freaks in quel periodo, ce n'erano diverse, e questa web series era spesso presentata a Lucca in anteprima, perché ogni 6 mesi tipo facevamo un episodio, quindi ogni 3 mesi, insomma, a seconda del tempo che c'era a disposizione. Ultimamente invece il progetto sarebbe di fare dei film per il cinema con protagoniste donne e muscolose, quindi sempre per sdoganare il concetto di prima. Vedi che si collegavano. Io lo sapevo che si collegavano. E vogliamo fare una cosa ancora più originale, nel senso che abitualmente vediamo nel cinema, soprattutto Hollywood, l'uomo muscoloso a volte con la donna normale. Noi vogliamo fare la coppia sia uomo e donna entrambi muscolosi, ma anche la coppia dove lei è muscolosa e lui magari è un ragazzo normale che anzi viene salvato da lei, per essere un po' controcorrente. Per capovolgere un po' gli schemi un po' Esatto. sclerotizzati delle vecchie narrazioni. Esatto. Molto interessante. Veramente tantissime cose, Carlo. Fai una marea di cose, e marea era il gioco di parole che mi ero riservato. L'hai presa. Allora io approfitto di questo momento anche per ricordare fuori di battuta quelli che sono i contatti con i quali magari gli ascoltatori incuriositi possono farti direttamente altre domande e approfondire ancora di più tutti i progetti che segui, e partirei dalla tua pagina Facebook, che è Carlo Grotti Trevisan, per gli amici Jack. Esatto. E la tua pagina Instagram, che è Trevisan Carlo, e poi abbiamo anche il sito web, che i siti web, il primo è www.surfproject.it e il secondo è www.dreamfactorystudio.eu. Immagino che sia uno per il progetto legato al mondo del surf e l'altro più per la regia e il video. Esatto, l'altro è la casa di produzione nostra che abbiamo, Okay. sì. Perfetto, io allora ti ringrazio tantissimo per questa chiacchierata e per tutto quello di cui ci hai parlato. Grazie a te. Ringrazio gli amici ascoltatori e direi che da Bologna è tutto. Ci vediamo alla prossima storia. Ciao, buia! Grande. Storytime. Evoluzione Radio.